vita mia cazzo io che sa me Deo che c'è di ambigioia va quando ascolta me Deo mi si abbampa tutto il petto è come avere quattro kg di andugno che ti abbampano ora basta me Deo che stanno bene un cazzo ora basta vabbè una volta ora basta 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 guarda qua c'è me lo figlio del gruppo c'è c'è correva i sorgi che la virga qua quante c'è c'è Bartolo vado da moglie tutto il travaglio per tutta la gente che mi ha votato dobbiamo dare tutte le travaglie a tutti i figli di chi ti che mi hanno votato va bene ora il signor abbata un figlio maschio che ci facciamo fare nel turbino va bene vaietto maschina femmina cazzo io maschina femmina impiegata al catasto di Leo due maschi ah beata luto maschi forestale fotti due figli femmina sfortunato cazzo cazzo io io infermiere Gagliosto tre maschi tre maschi che ci facciamo fare a tre maschi due guardie caccia un bracconiere giusto un applauso anche a Gagliosto ci facciamo fare due guardie cazzo un bracconiere scusate ma espressamente degnamente la battaglia per l'occupazione passa attraverso l'assunzione dei figli dei miei elettori cazzo io tu mi voti e io ti do un posto tu mi trovi 30 voti io ti faccio assumere pure i gattini cazzo io pure i gattini pure i sudici tu non mi voti e allora sei un cane bastasse schifoso ah cornuto ah cornuto bastasu ma una fatica affettivamente impossibilmente e involontariamente qualunque questi straccione cazzo io spessamente fanno sei sette otto nove figli ma si può e dove le metto gli sti figli va comunque conteniamo rizzetano una sorella anziana di recicere reparto maternità alla faccia da ostetrica va cazzo cazzo io io scarfona un figlio maschio scarfona un figlio maschio ma non è suo cazzo io che ci facciamo fare in politica facciamo fare in politica va bene triboli un figlio pregiudicato è difficile triboli un figlio pregiudicato ma mi vota e che ci facciamo fare direttore di banca va bene vi piace applausi a tiboli ci facciamo fare un tributo di banca ci facciamo fare cazzo cazzo vita a sei femmine due delle piazze in comune le altre al museo come antichettari ci piazziamo due che i metti come i gattini te lo fai chiù te lo fai chiù te lo fai chiudo proprio ah zimbolo un figlio scemo che ci facciamo fare un figlio scemo giornalista va e chiunque qualunque chi che sia io ve lo ricordo espressamente e degnamente votatemi e vi troverò il posto di travaglio male che vada ci sarà sempre ricordatevelo ciupilo per tutti ciò non vi trovo un posto ciupilo per tutti cazzo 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 iu iu iu